Io sono Olimpia. Sono la figliuola. Io? Oh. Del conte d'Olanda. A lui si grata. Quantunque prole non gli fossi sola, che era da due fratelli accompagnata, che a quanto io gli chiedea, da lui parola contraria non mi fu mai replicata. Standovi lieta in questo stato, avvenne che qui il duca Bireno se ne venne. Duca era di Selandia e se ne giva verso Biscaglia a guerreggiar coi mori. La bellezza e l'età che in lui fioriva, e li non mai da me sentiti amori. Con poca guerra me li fer captiva, tanto più che per quel che apparia fuori. Io credea, e credo, e creder credo il vero, c'amasse ed ami me con cor sincero. Nozze fra noi mi promise egli ed io promisi lui. No! Ma il re di Frisia, dopo che fu partito di qui, Pireno mio, fedele amante, disegnando il figliuol farmi marito, unico al mondo avea nomato Arbante, per li più degni del suo stato, manda a domandarmi a mio padre in Olanda. Dico io a mio padre che prima che in Frisa mi dia marito, voglio essere uccisa, di che il superbo re di Frisa tanto sdegno prese e a tanto odio si volse, che entrò in Olanda e cominciò la guerra, che tutto il sangue mio cacciò sotterra. In mal far, ch'altrui niente la possanza, l'ardir, l'ingegno giova, e porta un'arma che l'antica gente non vide mai, né fuor che lui, la nuova, un ferro bugio lungo da due braccia, dentro a cui polve e
fortuna, palla, caccia! Col fuoco, dietro, ove la canna è chiusa, tocca un spiraglio che si vede appena. Onde vien con tal suon la palla esclusa, che si può dir che tuona e che balena, né men che soglia il fulmine ove passa, ciò che tocca arde, abbatte, apre, fracassa. Così i fratelli e il padre uccise, e io rimasi dell'Olanda unica erede, e il re di Frisa a me e dal popolo mio dice che pace al fine a noi concede. Pur ch'io voglia or quel che non volsi in ante, tor per marito il suo figliuolo Arbante. Vireno io informo, e tosto egli un'armata per venire in Olanda apparecchiata. Così a nome il re Frisone delle nozze al figliuol la cura lassa, e con l'armata sua nel mar si pone. Vireno truova e rompe arme fragassa. E come vuol fortuna il fa prigione. Mi sposa intanto Arbante, che si vuole meco corcar come si corchi il sole. Le cortine avea nascoso un mio fedele, il qual nulla si mosse prima che a me venir vide lo sposo, e non l'attese che corcato fosse
calzò una cetta e con sì valoroso braccio dietro nel capo lo percosse che gli levò la vita e la parola. Io saltai presto e gli segai la gola. Mi cala in fretta da una finestra a un canape sospesa là dove attento altro compagno aspetta sopra una barca che aveva prima presa. Temmo le vele ai venti e i remi all'acque e così mi salvai come a Dio piacque. Io non so se ci mosco più dolente del figliuol morto o se più d'ira acceso fosse contra di me che il dì seguente giunse là dove si trovò sì offeso e credendo venire a nozze, a festa ogni cosa trovò scura e funesta. Vuole uccider Bireno, il mio dispetto, ma poi raggiunger pensa più alto effetto. Gli parve che se vivo egli lasciasse Bireno, meglio avermi già potesse. A lui propone una crudele e dura condizione. Gli fa termine un anno, al fin del qual gli darà morte oscura, se prima dagli amici non procura di darmi a lui prigione.